Il Dio del Dio, l'unico che mancava era Posidone, il Dio del Mare, che è quello che non è deciso di andare a mangiare molto molto più lontano, nel reso dei piedi e di loro, e la terra, questa terra bellissima, tanto bella quanto coraggiosa, non vedeva ora che Posidone finalmente si fosse da via, corre da Ceroce il capo dei piedi e lo idrona, e gli dice...